Scusa Scusa Troppo bello Infatti quello è facile Questo è un filmino per ciccioguro Ma questi filmini Ma è un matrimonio Oh Allora io Fare un'idea Fare filmini Fare le foto E poi ricattarli Se vuoi vedere filmini Se vuoi il filmino devi fare un profilo Facebook Ovviamente se no mi dispiace Non c'è niente Fa il video Aspetta aspetta Volevo fare qualcosa Però il video Facciamo un po' sei diverso E' una bestia Ok Ok Grazie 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 No Che faccio tutta la classe Tutta la fai tutto? No che faccio tutta la classe Ora smetto e poi quando giudica ciccio no a me non ho la memoria